Benedica Julius Popper, pacificatore della Patagonia. Viva il nuovo secolo! Viva il nuovo secolo! Dio benedica Julius Popper! Quest'uomo non è mai esistito. Sono salito in cima alla montagna! E lì dichiaro la fine di ogni gerarchia e l'uguaglianza delle razze nella terra del fuoco! Chi sei, forestiero? Ti porto un messaggio dei coloni di Magellano. Oggi, 24 del mese di giugno, giorno di San Giovanni. Sono finalmente arrivato a questa terra del fuoco. Io spero, mia signora, di riuscire nell'intento da voi indicatomi nel sogno. Vi giuro di onorare con le mie azioni il vostro venerato nome e meritare l'onore che mi avete conferito. Tierra del fuego. Asculte ceitze spure, no aptea, singure tatia, geste, singurul, teu destin, Julius Popper, Julius Popper, nu te speria di vintul, Julius Popper. Signore, signore, abbiate pietà di questo povero uomo. Signore, signore. Oh, grazie, signore, grazie. Il mio nome è Popper, Julius Popper. Grazie, signore Popper, che il cielo vi benedica. Non lo dimenticare mai, Julius Popper. Il signor Popper mi ha dato l'oro. Il signor Popper mi ha dato l'oro. L'oro, l'oro. Il terzo!
andiamo a dormire il sonno del giusto. Che c'è? Non ci sono più uomini alla fine del mondo? Signore e signori, oggi è un giorno eccezionale. Abbiamo la luce del cielo e la luce dell'inferno. Il giorno è notte e la notte è giorno. Signore, per favore, guardate queste foto. Avanti, signore. E così come lo fa questo cavaliere, tutti voi potrete vedere... Non lo ascoltare! Non lo ascoltate! Gli indios sono pacifici. L'unica cosa che vogliono è vivere in pace con Dio e con la natura. Ah, vattene via da qui, pazzo di merda! Si è fatto male, monsignore. Monsignore? Mi hai chiamato monsignore? Sono rumeno e ortodosso. Conosco la dignità del suo abito. Dio sia lodato. Finalmente un bizantino come me. Avanti, uomini! Chi vuole battersi con me per un paio... di monete d'argento? Se riuscite a battermi, a stendermi a terra, potete vincere due monete e una delle mie preziose pelli. Pelli bellissime, che non avete mai visto in vita vostra. Che diavolo si beve qui, ungherese? Ehi, Vasco! Ecco qui la migliore aguardiente di tutta quanta la Patagonia! Puro fuego, Vasco! Bueno! Che succede? Da quando non franco la tua barca hai perso tutto il tuo coraggio? Ah, forse bevi! Prendi! Bevi l'aguardiente della Patagonia! Per la mia terra, che un giorno la possa rivedere. Vasco, sei un uomo coraggioso, forza! Bevi! Cosa porti sul tuo animale? I miei attrezzi. Sono ingegnere. Oh! E io sono Nostradamus, forestiero. Dammi da bere. Chi è? Carmen Silva, regina di Romania. Se la tenga. Sei sarcastico, come tutti gli ambiziosi. Io so qualcosa che ti può interessare. L'ascolto. Diavolo! Dall'altra parte dello stretto di Magellano c'è la terra del fuoco, terra di nessuno. Lo so. Sono venuto per conquistarla in nome della mia regina. Il mio nome è Julius. Julius Popper. Ci rivedremo. Te l'assicuro. Non sei un buon profeta, Julius Popper. Tutti ci rivedremo all'inferno. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Dante sulla porta dell'inferno. Serpente di cui tu hai bisogno, ha gli occhi verdi, capelli lunghi, le labbra carnose e peccatrici. Ehi tu,
Aiutami a scendere. Una regina come te non deve mai toccare per terra. Signore, signore, perché mi hai abbandonato? Non c'è nient'altro da bere. Signore, signore. Hojimar Medar. Hojimar Medar. Hojimar. Per l'ultima volta, ti tolgo la freccia o no? Prima me la levi e poi ti pago. Così è il patto. Hai la ferita blu, amico. E questi animaletti che si muovono non mi piacciono per niente. Ehi tu, dov'è che ti hanno infilato quella freccia? È stato vicino China Crew. Non li abbiamo visti, quei maledetti. Non si fanno mai vedere. Toglimi la freccia una volta per tutte. L'amore e il dolore si pagano prima. E va bene, pago anticipato. No, la pelle è mia. E caccio i soldi solo se vivo per raccontarlo. Dannato intruso, dovrai pagare per questo. Pago io quello che c'è da pagare. Mi piacciono gli uomini che fanno la cosa giusta al momento giusto. Come dicevo, è vecchia abitudine, signore. Qui nessuno si carica dei debiti degli altri. Julius Popper, ingegnere. Ai suoi piedi, signore. Zitta. Qui non si usa pagare per salvare la pelle ad un altro. Io pago sempre, signore. Per il dolore e per l'amore. Non capisco se lei è uno scemo, un fatuo o un presuntuoso. O un mietitore d'oro. Quante monete d'oro vuole? 5? 10? 90? Quante ne guadagna in una sola notte senza usare le mani per l'esattezza? Attenzione a quello che dici, forestiero. Su, forza, portiamolo fuori. Ho l'impressione di averla già vista. Io sto seguendo lei, signore. Si può sapere perché? Dove si trova? Si riferisce a loro? E a che cosa, signore? Servite un goccio del miglior whisky al mio nuovo amico. Il signor? Novak, Fritz Novak. Io penso che lei abbia bisogno di uomini, signore. Dipende da quello che sa fare. Uccidere. Io ero sergente della Guardia Reale a Vienna. Per Dio. Ma no, cazzo. Questa moneta qui non vale. Vale di più di quelle che coniano i governi. Se hai qualche dubbio, amico, pisala. È oro puro. Accettala. E se è falsa, tutti sanno che rischio corrono da queste parti, bugiardi. Oro, diavolo! Oro! È oro, diavolo! È una moneta d'oro, diavolo! Guardate! È arrivato l'oro! Signori e signore, alzo il bicchiere e brindo alla regina di Romania, Sua Maestà Carmen Silva. Che Dio la mantenga in vita nei secoli dei secoli. Amen. Chi è lei? Vuole attaccarmi ancora, signorita? Sa una cosa? Lei mi piace. Lo so. Mi ha fiutato bene. Bene, ma chi è quella regina? Mi inviti nella sua stanza e glielo racconterò. Se lei ha il coraggio di salire questa notte fino alla mia stanza, sono lì che l'aspetto. Ma prima,
Voglio sapere che razza di tipo è lei. I che vive sei pobre che trajo moneda de oro en sus ojos le reluce la fortuna y el tesoro y la reina de Rumania que es el agua de la vida en sus ojos se refleja la fortuna prometida. Deve farti molto male. Conosco questo dolore. Fem kinir hoshma hasta ki ludme a suichen. Sei libera. Wens wa ma shishmer. Io? Julius. Julius Popper. Tu? Menar. Signore, io le sto tenendo i suoi attrezzi. Grazie mille. Signore, salga tranquillo, io sto qui e nessuno la seguirà. Ma sai una cosa, Novak? Io sento che molto presto lei diventerà generale. Oh, signore, un generale necessita di soldati. Beh, cosa aspetta? Le cerchi, Novak. Offra da bere a tutta questa brava gente. Ehi, tu! Servi da bere a tutti. Guardate, qui c'è oro! Ehi, ehi, un momento, un momento. Sorprendente. Ridammi la chiave. Per ora no. Quella India le costerà molto cara. Perché vuole parlare con me? Lei non ha bisogno di me. Lei ha quello che anch'io cerco. Oro. Può venire un momento? Che cosa vede là sotto? Il mare che si ritira. Guardi bene. Fra qualche ora si sarà ritirato molto di più. Voglio farle vedere una cosa. Ma deve venire con me. Ho sognato che sarei arrivato a questo mare e avrei preso il suo oro. Ascolti, ero in Cina. Sulle rive del fiume Yangtze. Cercavo l'oro. Quando mi dicono di questo mare alla fine del mondo. Guardi quel relitto. Le mostrerò come nel suo scheletro si è depositato l'oro portato dal mare. Immagini 100 setacci interrati nella riva. Al salire della marea si riempiranno d'oro. E al ritirarsi della marea noi lo raccoglieremo. Aiutami e diventerai immensamente ricca. Allora siamo arrivati ad un accordo. Tutti incarichi del cibo per gli uomini. Tranquillo, Novak. Non sarà difficile dare da mangiare a un mucchio di miserabili. Non ci vuole molto sforzo. Stefan, tu sei ungherese. Io sono tedesco. Tu e io rappresentiamo la disciplina qui in questa terra di merda abbandonata da Dio. Stronzate, Novak.
Se io ho lasciato la vecchia Prussia è perché volevo vivere come uomo libero. Tu paghi e io obbedisco, è tutto. Andiamo? Andiamo. Hai fiducia negli indios? Europei. Al francese chiediamo se si fida del tedesco, al portoghese se si fida dello spagnolo. E tu, Novak, Ti fidi di Popper? Tutti i cani sanno che la mano che dà da mangiare è la stessa che castiga. E vai, vediamo, su, vediamo. Io penso che le parole non servono. Io, ieri, ero un povero diavolo. E adesso, onore, ricchezza. L'inverno si avvicina e le pulci non riscaldano. Vediamo, vediamo, avanti. Chi è il primo che si arruola? Io. Pure io. Io, signore. Parli di onore e di ricchezza. Quanto dell'uno e quanto dell'altra? Per l'onore io resto a Gales. Dubito che l'onore si può mettere nella pentola. È duro e non fa brodo. Per non parlare dell'onore di servire Julius Popper. Ma io parlo anche di oro. Molto oro. Molto più di quanto può entrare nelle tue sacche. Le mie sono state sempre vuote. Fammi vedere qualcosa che mi convince. Questa moneta è di oro puro. E ce ne sono molte come questa che stanno aspettando voi. Oro? In cambio di che? Come dicevo, socio, cosa sai fare? Suonare la zampogna. Mio padre era zampognaro, mio nonno era zampognaro. Che diavolo potevo fare io? Ah, ridammela. Vediamo, dammi il tuo nome, non importa da dove vieni, né perché sei venuto qui. Qui non importa nessuna di queste cose. Mi chiamo Manuel Silveira e a me importa da dove vengo e perché sono qui. Io mi chiamo Cosme Spiro e anch'io so quello che c'è da sapere. Cosa aspetti a arruolarci? Se mi date i soldi che mi servono per installare e costruire le mie macchine mietitrici d'oro, vi prometto di risolvere il problema degli indigeni. Dai, i pantaloni adesso! Svelto! Svelto col pedale! La mia uniforme doveva essere già pronta da più di mezz'ora! Faccio quello che posso, signore. E poi... è la prima volta che confeziono un uniforme. Il problema della Terra del Fuoco è che tutti gli avventurieri che si presentano cercano o dicono di aver trovato l'oro. Noi altri siamo coloni. Il nostro oro è bianco. Il nostro oro sono le pecore. Le dirò due cose, signore. La prima, non sono un avventuriero. La seconda, non ho bisogno delle vostre terre. Quello che mi serve sono le rive del mare. Quel mare pieno d'oro. Come farete con gli indios? Li farò diventare disciplinati lavoratori. E per voi? Cosa chiedete per voi? Io non ho bisogno di niente, gentiluomo. Io lotto per gli ideali. Questo giovane è proprio matto da legare. Signor Popper, non siamo venuti qui per sentire sciocchezze o cose che noi conosciamo molto bene. Ah, un altro perditempo. Vengono tutti qui. Mettiti l'uniforme, brutto caprone! Tutti voi non siete altro che una manica di rognosi pecorai! Miserabili pecorai! Senza ambizione! Senza futuro! Senza l'idea del progresso! Hai esagerato, grande ingegnere. Meglio parlarci. Quelli sono uomini potenti, hanno contatti con i governi del Cile e dell'Argentina. Nemmeno tu mi credi. No.
Aspetta. Non te ne andare. Almeno per questa notte. Aspetta. Come posso fidarmi di te? Se ti fidi di una regina, a maggior ragione puoi fidarti di una puttana. Spero sia sufficiente, socio. Abbraccia la tua regina, Julius Popper. Fantastico. Avanti, marsch! Esercito del Paramo! Rendete onore al nostro generale in carica, Julius Popper! Uomini senza destino, la disgrazia e i naufragi vi hanno allontanato dallo sguardo di Dio, ma la fortuna vi ha scelto per compiere la più grande delle imprese. Qual è? Portare il progresso nelle terre più lontane. Oggi lasceremo il continente, attraverseremo lo stretto di Magellano e arriveremo alla Terra del Fuoco. Tireremo fuori l'oro e semineremo il seme del progresso per ritornare come uomini degni di servire la nostra graziosa maestà Carmen Silva, regina di Romania. Domani sarete uomini nuovi. Viva la regina di Romania! Evviva Julius Popper! Sali! Sbrigati! Cerco il mio cavallo! Non lo troverai! Tu hai liberato la mia India, io ho liberato il tuo cavallo! Il cavallo, signore! Mia signora, dopo aver attraversato lo stretto di Magellano, ho fatto costruire il mio accampamento. Procedo senza sosta con il mio lavoro, misurando con gli strumenti la profondità delle acque, la densità dell'aria e dei venti. Tutto mi induce a credere che presto troveremo oro in abbondanza. Donde scupirà la mar, su babas amarillas, che pestra era el oro en sus agallas, que esconden más abajo las finas piedrecillas. Existe la riqueza, o es solo una artimaña, por el oro mando y ruego, muéstralo, tierra del fuego. Por el oro mando y ruego, muéstralo, tierra del fuego. Maledetto ferro. Soltanto ferro. Nient'altro che ferro! Yeah!
Non è tutto ferro, amico! Chef! Sì, proprio io! Da quanto tempo sei qui? Da sempre! Io ho un patto con la mare, o il mare, maschio, femmina, come la volete chiamare. Lui si ritira e io la penetro! Oro! Quasi, quasi oro! Dimmi la verità! Sì! Maledetto ungherese! E come? Cos'è questo rumore? Il mare che ritorna! Corri, corri, rumeno! Corri, corri, corri! Oro! Oro, tutto oro! Oro! Oro, rumeno! Indio! Indio di merda! Indio! Forza! Indio di merda! Alzati! Alzati! Indio! Alzati! Fernandez! Tira via questa merda! Portatelo via! Lontano da qui! Credo si sia fatto prendere la mano, Novak. Il potere bisogna farlo vedere, signore. È una cosa molto importante. Due braccia di meno. Sì, ma l'autorità è meglio, eh? Io non ho dubbi. Sta insinuando che sono debole? No, senta, io eseguo gli ordini. Sveglia! Sveglia! Stai piangendo come un bambino. Ha ragione Novak. Non sei altro che un misero inventore di storie. No, Armenia. No. Ti dimostrerò chi è Julius Popper. No son hombres ni mujeres los de abajo. No piensan, no sienten, ni sufren de congoja. Si no sirven, a un lado los arrojan. Al invasor le importa la fuerza de trabajo. Por el oro mato y reniego, entiéndelo. Ci sono altri prigionieri, signore. Perché sono così pochi? Perché si nascondono, signore, ma noi li troveremo. Lo spero bene. Si avvicina l'inverno e non abbiamo viveri. Non possiamo più aspettare. Sirve, a un lado los arroja.
Che ne dice, signor Novak? Pensa ancora che io sia un uomo debole, Novak? Maledetta pioggia, non smette di piovere. Ho perso il conto dei giorni che ho passato senza vedere il sole, maledizione. Non ti lamentare, Gallego. Ancora non è arrivato l'inverno. Quando conoscerai il freddo di questa puttana terra del fuoco, maledirai il giorno che hai deciso di venire qui. Popper non ha mai parlato di passare l'inverno su questa sponda dello stretto. Non siamo animali, non possiamo vivere in una stalla. Noi almeno abbiamo un tetto. Gli Indios prigionieri non hanno neanche quello. Cosa siamo venuti a fare? A cercare oro? Va bene, già l'abbiamo fatto e adesso è ora di fare i conti. Tranquillo, italiano, Popper sa quello che fa. Tu ci vai d'accordo, eh? Qual è il tuo segreto? Segreto? Io sono un povero ungherese in questa fredda terra alla fine del mondo. Secondo me Popper non lo sa dove c'è oro abbastanza per tutti noi. Popper sa cosa fa. Se Popper distribuisce adesso l'oro, tutti andranno via, eh? E lo lasceranno da solo. È bravo il rumeno. Io voglio i miei soldi e andare via, perché non credo che qui ci sia qualcuno che riesca a farcela. Popper sa quello che fa. Popper? Popper? E chi è Popper? È apparso all'improvviso regalando monete d'oro in nome della sua porca regina rumena. E si è preso l'unica femmina che ti piaceva. Riguardo a questo non è ancora detta l'ultima parola. Credo che sia un pazzo. In Punta Arenas dei barboni gli gridavano «Dio, sei Dio!» e gli piaceva. Peggio per lui. Perché dici così? Tutti quelli che si credono Dio finiscono per essere crocifissi. Dove diavolo sono i nostri uomini? Perché hanno fatto questo, signor Novak? La pagheranno a caro prezzo. Si sono uccisi da soli, signore. Gli Indios questo lo chiamano cattivo pasto. Indios traditori, selvaggi! Ma io lo sapevo. Stupido! Io lo sapevo. Sta zitto, per Dio, ti spedisco all'inferno! Stupido tedesco. Portatemi il mio cavallo. Ancora non ho mangiato. Voglio un bel pezzo di carne. No. Lui. Che mi serva lui? Mettila con delicatezza sul piatto. Sai trattare la carne con dolcezza? Dipende dalla carne. Ma guarda,
Il coraggioso Spiro ha recuperato la voce. Servimi del vino. Ti bevi. La sete naturale che mai non sazia, se non con l'acqua onde la femminetta samaritana dimandò la grazia. Bravo. Canto 20° primo. Bevi. Preferisco le frustate del suo disprezzo a quelle che mi darà Popper se sa che ho bevuto dalla sua coppa. Sei un vigliacco. Ora mi deludi. Vattene. Sono un uomo pratico che sa aspettare, signora. Ho preso lo zampognaro mentre cercavo di scappare. Con 30 grammi d'oro, signore. 30 grammi d'oro? Rubati alla regina di Romania. Era da solo il gallego? Altri uomini l'hanno aiutato e sono fuggiti guidati dal pope Alexis. Va bene, e così anche il monsignore ha rubato il mio oro. Il suo oro? Sono mesi che lavoriamo come schiavi. E che cosa abbiamo avuto in cambio? Nulla! Non è permesso neanche attraversare lo stretto per vedere le donne, come tutti gli uomini! Ve l'ho detto che la fortuna richiede grandi sacrifici. Ah, sì? I nostri sacrifici, non i suoi! Sta zitto, insolente! E invece voglio parlare! Qui tutti gli uomini si chiedono che diavolo ci fa con quell'oro, eh? Bugiardo! Imbroglione! Truffatore! Nessuno beve la favola della tua puttana regina rumena! Novak! Perché ha arruolato questo gallego insolente? Il gallego era un buon soldato, signore. E poi ho pensato che con la zampogna poteva tenere su il morale degli uomini. Lei ha arruolato il pope, invece. I banditi fuggiti saranno catturati! E il monsignore sarà impiccato per aver tradito Dio e la regina! Quanto a te, gallego, ti condanno a restare lì dove sei e suonare il tuo indemoniato strumento per 30 ore! Un'ora per ogni grammo d'oro rubato! Novak, se si muove o smette di suonare, uccidilo! La ribellione è come la peste. È arrivata trasformando gli uomini in pericolo e la lealtà in rancore. Che fare, mia signora, con tanta ambizione accumulata? Senza alcun dubbio, sento che il dolore mi appartiene. Tutti i sentimenti nascono e muoiono in me. Ahi, signora, ho il cuore trafitto e il dolore mi opprime. Da un anno abbiamo cominciato la ricerca dell'oro. Sebbene all'inizio sembrava abbondante, con il tempo ha cominciato a scarseggiare. Io spero in Dio. Signora mia, mia sovrana, soltanto Dio conosce le torture che patisco per esservi fedele. Mio povero Manuel, adesso sei orfano. Guarda, vedi, figlio, ecco. Fermatevi! Che cosa fate voi qui? È suo figlio. Ha diritto di stare qui. I bastardi non hanno diritti. Io! Ma che dici? Bastardo sarai tu! Non sei mai stata la vera moglie di mio fratello. Brutto figlio di puttana. Dai, Manuel, a casa. No, non voglio. E perché non vuoi? Che devi fare? Sto cercando il vento. Oh, sta cercando il vento, il mio bambino. Piccolo. Guarda, Manuel, con questa zampogna ho imparato io.
me l'ha data il mio bisnonno. Guarda, qui dentro porti il suono e l'aria della tua terra. Alla più terribile delle terre sono arrivato nel vostro amato nome. C'è l'oro. È un vento e un freddo che offuscano la ragione. Ma non smetterò di lottare nel vostro amato nome contro la barbarie, contro l'ignoranza. Contro i miti. Da adesso in avanti dovrei lottare contro un mito. Vado alla fine del mondo. Vieni. Ti faccio vedere l'inizio del mondo. Alzati e continua a suonare! Alzati, Gallego! Continua a suonare! Suona per tutti paria della fine del mondo! Continua a suonare, Gallego! Suona o ti ammazzo! Kochlot, Achenlau, Kikarriene noch. Lachmari Karruen. Jampe Kuken. Bahanya John Dontu. Conti Czech. Jenta Haltol. Jojo Wanuren. Makrach Jesinka, Osicek. Sean Conjonier. Korrienuskl, Kanasaka Czech. Kanasaka Czech. Kanasaka Czech. Kanasaka Czech. Karioson Ika Kach Kohode. Anen escheli was persin mahain hahode, as persin mahain laus kohode, ikuan yers as kakohode, mahasin hahes ta, ikuar yers shoshohan mahasis ta. È trascorso il tempo. Sono solo nel mio delirio, frastornato dai venti della pazzia. Ormai non so più chi sono. Sono abitato da demoni che mi urlano dentro come cani rabbiosi. Ahimè, signora,
mia, signora. Che fare, signora? Novak! Voglio tutti gli uomini pronti a partire. Sostituiranno gli indios nel lavoro. Come dice, signore? Che i nostri uomini sostituiranno gli indios nel lavoro. Aprite il cancello! Ridicolo tutto questo. Parli chiaro, Novak. Come dicevo, loro possono attaccarci nella notte, ma non lo hanno fatto. Io penso che gli indios inviano un messaggio. È così, noi qui non siamo per niente sicuri e gli indios conoscono questa pampa molto meglio di noi, signore. Ma Novak, noi siamo la civilizzazione. Abbiamo la forza, il potere. Loro devono capire. Loro sono selvaggi, signore. Selvaggi. Io vi troverò. Dove siete? Dove vi nascondete? Fatemi vedere i vostri visi. Dipinti di rosso, di blu, di verde, di giallo. Sono qui! Vi sto aspettando! Guardi, signore! Avanti qui! Avanti! Andiamo! Dove si nascondono? Non riesco a vederli. Nella foresta, signore. Ai lati, sepolti tra la vegetazione. Loro aspettano noi, ma noi dobbiamo avere più pazienza di loro. Koyuska! Koshisomwar! Kohon Mohen Norem! Kohotomwar! Stanno lì, quei maledetti. Ah, anch'io li vedo, signore. Do l'ordine d'attacco. Che cosa aspetta, Novak? Finiamola una volta per tutte con questi selvaggi. Esercito del Paramo, all'attacco! Uccidiamoli tutti! Jojima! Dosho Inose! Così cominciò la mia crociata. Come un sonno infestato da orrendi incubi. Civilizzazione morta. Civilizzazione e morte. La mia bandiera e la mia divisa. Oh, signora. Signora mia. Dovevamo spargere il nostro sangue. Ti sbagli. Non me lo sarei mai perdonato.
Me ne sto andando, fratello. Mi dispiace per la zampogna, cavolo. Ania Cecen. E Kuamachen. Ashmihalta. E Kua Cecen. Ania Huainen. Veio in giorni John Masek. Chairman, Chairman Ken! Colio Canderson! Colioco Anderson! Oro del fango, oro della paura, oro del sangue, oro della morte, oro del tradimento, oro dell'invidia, oro dello smarrimento. Oh, signora, mia signora. Leviatano! Perché hai scelto me? Novak! È faticoso levarla, signore. Ma la ferita è pulita, non c'è problema. Gli indios? Maledetti indios. È stata un'imboscata, signore. Sono morti molti dei nostri. Quanti? 11 uomini. Più molti cavalli. L'hanno ucciso i miei uomini. Le seppellisca con gli onori militari. Non posso, signore. Loro hanno fatto a pezzi tutti i corpi degli uomini. Li hanno dispersi per tutta la pampa. Maledetti selvaggi. E adesso, in questo momento, gli indios ci hanno circondato con le armi, con frecce di legno, pietre e tutte quelle cose. Frecce di legno, pietre... Che cosa pensa? Questa è la guerra, signore. La guerra. Agisca di conseguenza, mio generale. Lasci fare a me. Lei riposi, signore. Oscurità, notte infinita, tormento, solitudine. Lasciare scritta la mia verità nel tempo e... se occorre, cambiare la verità quante volte sarà necessario. Non sono buoni per la guerra. Non sono buoni per l'istruzione. Non capiscono la disciplina, merda! Tutto in riga, qui, tutto in riga! Svelto tu! Uomo, svelto! Dai, anche tu! Andiamo! Veloce, tutti quanti! Andiamo! Qui! Una sola linea! E tu guarda! Guarda tutto quel grasso di piombo! Razza inferiore! Sono 4 settimane! 4 settimane e per Dio, sempre la stessa cosa! Non capite? Manca il cervello! E questi, ecco, questi soldati di pezza capiscono la disciplina molto più di voi.
cosa credete? Di essere un esercito, che cosa, eh? Vediamo, tu, Cardenas! Vieni qui. Lascia il fucile. Prendi questo pupazzo e portalo qui. Questo fantoccio vale più di te. Vale più di un soldato uomo. E vedrà la guerra. Così ingannate la gente. Con che cosa formo un esercito? Con che? Con gli animali? Non c'è niente nella pampa. Vediamo. Tutti questi fantocci devono essere a cavallo. Presto! Cosa fai qui? Sono stanco di aspettare, gringo. Voglio il mio oro e andarmene. Sì, andiamo via. A quest'ora Popper sarà già morto. Ma cosa dite? Bestie! Vogliamo il nostro oro! Vogliamo il nostro oro! Il nostro oro è... Questa è una guerra o no? Maledizione! Vogliamo l'oro! Vogliamo l'oro! È questo che vogliamo adesso, hai capito? Ma perché se Popper... Ognuno di voi ha bisogno di me. Solo io so dove è nascosto l'oro. Le vostre vite sono legate al mio destino. Se io vivo, diventerete ricchi. Se io muoio, voi morirete con me. Con voi abbiamo vissuto! Con voi moriremo! Con voi abbiamo vissuto! Con voi moriremo! Da oggi in poi darò una ricompensa di un'oncia d'oro per ogni testicolo, orecchio di indio ribelle. In segno della nostra crociata per la civilizzazione. Pronti alla guerra, l'esercito del Paramo! D'Italia sei? Di Brindisi, signora. Quando ero bambino mi svegliavo col rumore del mare. E non hai voglia di ritornare? Sì, ma tornerò solo come uomo ricco. E qui nulla ti impedisce di diventarlo? Nulla. Né la fame, né il freddo, né il dolore. Neanche l'amore? No, neanche l'amore. Parli come un re. Quando partii per l'America, mia madre mi ha detto che sarei diventato un re. Sarà pronta la carne? Sì, quasi. Com'era tua madre? Bella? Era una donna molto, molto bella. Come me? Ma diversa, tu... Io? Tu sei la donna più bella che abbia mai incontrato. Dammi un'altra mano. Armenia! Popper. Ti fa schifo la morte, italiano? Se bisogna vivere, vivo. Se bisogna uccidere, uccido. E se devi morire? Non sono venuto qui per morire. Ho altri programmi. Io non sono un invasore, io sono un emigrante. Pensi troppo, è questo il tuo grande problema, italiano. Il tuo è che dovresti pensare di più invece di ubriacarti. Uccidiamo indios, d'accordo. Ci pagano per questo. Ma chi lavorerà alla raccolta dell'oro? Tranquillo, Popper sa quello che fa. Anch'io. Così almeno siamo in tre a sapere quello che facciamo. Armenia, devi levartela dalla testa, italiano. Bevi di meno e pensa di più. Vamos, vai! A Magellano
Uomini qualsiasi e mediocri hanno messo una taglia sulla mia testa. Io, Julius Popper, sono la storia. Il resto è miseria e disperazione. Manca. Passamelo e vattene, schifo! Esercito del Panamo! Oggi abbiamo ottenuto un'importante vittoria. Shepard, dia da mangiare e da bere a questi uomini. Che non manchi né l'aguardiente né il vino. Qui c'è l'oro. Ma questo oggi non è la cosa più importante. La cosa più importante oggi è che la civilizzazione ha superato gloriosamente la barbarie. Ogni indio morto è una parola in più nell'alfabeto col quale si scrivono le grandi imprese, le grandi epopee del progresso. Tu hai un nome? Non importa. Io ti chiamerò Elisa. Sì. Tu sarai la mia Elisa. Decine di orecchie, testicoli, seni di donna. Ma orecchie che non conoscono la musica. Animali che non dominano il linguaggio umano. Che emettono solo suoni selvaggi, orecchie sorde allo sviluppo. A che cosa gli servivano? Oggi noi abbiamo solo corretto un piccolo errore di Dio. Non sei più una selvaggia. Adesso sei una donna come Dio comanda. Viva! Viva Julius Popper! Viva! Esercito del Paramo! Sono orgoglioso di essere al vostro comando. C'è l'oro! Coraggio, soldati! Avete lottato con valore! Novak! Dov'è il mio valoroso generale Novak? Menar! Chi ti ha messo quell'infame corda? Cosa ti hanno fatto? La mia India, signore. Io l'ho presa perché mi serve. La mia piccola fueghina. Sapevo che avrebbe fatto impazzire gli uomini. Silenzio! Lei! Lei è una regina. È soltanto una India, signore. Chiuda la bocca, Novak! Signore, questa è la mia India, Elisa! Elisa, che bel nome. Elisa. Elisa! Viva la regina Elisa! Viva! Signore, io glielo chiedo per favore. Questa è la mia India. Shepard, dia il vino agli uomini che brindino a questo stupendo fiore del Paramo. Viva! Demeter! Signore, glielo chiedo per l'ultima volta. Questa è la mia India. Sua? Questa donna mi ha servito e regnerà con me. Ma cosa fa, bastardo? Io gliel'ho già detto, signore, questa India è mia. Tutto quello che cresce sulla Terra del Fuoco mi appartiene. Questa cosa sua, io già l'ho presa. Yeah.
Mia regina. Tutto è tuo. Il mio letto, i miei strumenti, i miei scritti. Non potrò mai porre riparo al male che ti ho fatto. Parlami. Parlami, per favore. Dimmi soltanto una parola. La stessa che mi hai detto la notte che ti tolsi le catene, ricordi? Parlami. Parlami. Dimmi qualcosa. Io ti offro tutto. Tutto. Vestiti, gioielli, tutto, oro, tutto. Parlami. No, non toccare le mie cose. Pazzo di merda. La pagherai per questo, la pagherai cara. Non diventare Giuda, Armenia. Perché non te lo perdonerò. Questa è la mia grande ora. Ascolta fuori come mi acclamano i miei uomini. E questa regina è la consacrazione del mio trionfo. Ego sum Julius Popper, re della terra del fuoco e della Patagonia. Se vi volete salvare, fate quello che vi dico. La nave affonda. Comandi tu, padrona. Spogliate i più ubriachi e mettetevi i loro vestiti. Ci rivedremo alla ciata. Sbrigatevi! Al! Come va il nostro grande generale degradato? Che succede? Non dice nulla? Forse si è mangiato la lingua foichina? Spara! Se sei qui per uccidermi, spara! Avanti! Caricate! Puntate! Fuoco! Ancora non è arrivata la tua ora, amico! Prima dobbiamo prendere l'oro a quel pazzo di rumeno! Armeni e Spiro ci aspettano a mezza lega da qui! Andiamo! Cosme Spiro, Armenia e Novak, poker di assi! Il maledetto rumeno ha le ore contate! Andiamo, amico! Andiamo! I cani hanno cominciato a sbranarsi. Buon segno. Senti me, Spiro. Prima bisogna uccidere la cagna e poi finiamo il branco. Il rumeno appartiene a me. Quando cadrà nelle mie mani rimpiangerà di essere nato. Spiro, distribuisci le munizioni e organizza le guardie. Signore! Signore, Popper è rimasto soltanto con gli ubriachi e i barboni. E Elisa? Elisa è con lui, signor Novak. Julius Popper! Viva! Julius Popper è un dio! È un dio! Popper. Dios? Sì, mia regina. Emma mi caen haspentu. Ascelteltun norriem carhium. Le offre un'alleanza con gli Indios. È molto conveniente, mio generale. Bruceremo tutte le pecore. Che il fumo arrivi fino al cielo! In segno della nostra alleanza! Arrivederci.
Abbandona il forte, il disgraziato. Che vuole fare? Sale sulla montagna. Perché? Per lottare contro i tuoi fantocci. No, ungherese, lui sale perché sa che non deve lottare contro nessuno. Ci vuole confondere. Ma io vado da lui e lo porto a valle. Tu resta qui, in trincea, e Spiro andrà a sinistra. Chiudiamo il cerchio e lo battiamo. Che io lo uccida. Chi me l'ha fatto fare a mettermi contro Popper? Lui ha sempre avuto molto affetto per me. Popper è tutta una grande bugia. Per ogni soldato di pezza, un soldato vero. Pagherò 10 libbre d'oro e il doppio per le teste dei traditori. Shepard, Novak, Spiro e Armenia. In nome di Sua Maestà Carmen Silva, regina di Romania, di Patagonia e della Terra del Fuoco, all'attacco! Il fucile, sparate! Spiro! Armenia, non scappate! All'attacco! Tutti da quella parte! Maledetto! Maledetto Rumeno! Mi ha ingannato col mio stesso stratagemma! Non lasciatemi solo! Non lasciatemi solo! Concederò la vita! Che tutto il mondo conosca la generosità di Julius Popper! E a tutti quanti voi dico che da oggi vi guarderò con onore, perché questo è il mio modo di amarvi! Da oggi vi darò gli ordini, perché è l'unico modo che ho di obbedire! D'ora in poi sarò sempre da solo! Da solo! Perché questo è l'unico modo che ho di stare con tutti voi! Civilizzazione o morte! Stavano con noi, adesso stanno dalla parte di Popper. Andiamo verso tutti. No. No. Fino a ieri eravamo io una puttana e tu un miserabile avventuriero. Da oggi siamo due migranti. Maledetto Rumeno. Nessuno ha mai capito che la vera macchina per produrre oro erano le mie puttane. Ho abbastanza denaro per comprare delle terre, quelle che Popper ci ha liberato dagli Indios. Diventeremo allevatori. Ah.
Finalmente è arrivata. Sono salito in cima alla montagna. E lì ho visto il paradiso. Tutti gli uomini sono uguali. Dichiaro la fine di ogni gerarchia e l'uguaglianza delle razze nella terra del fuoco. Evviva! Evviva Julius Popper! Evviva! Io sono Julius Armenia Popper, la regina della puttana agonia! Ti porto un messaggio dei coloni di Magellano. Sono morti. Siamo tutti uguali, Popper. Viva Julius Popper! Non posso, Menar. Sono stanco. Lontano da casa. Non ti ho servito. E neanche tu a me.